Autogold.it vi presentiamo due additivi Liquimoli Motorbike specifici sia per moto 2 tempi che 4 tempi. Oil Additive è un antiattrito da immettere ad olio motore, è compatibile anche con moto con frizione a bagno, abbatte gli attriti, migliora l'efficienza e le prestazioni del motore. Liquimoli Speed Shooter è un additivo benzina da immettere in 5-10 litri di carburante, aumenta immediatamente accelerazione e ripresa della motocicletta.